Bello, lo devo mangiare, mi vado manco, che ci posso fare, meglio, grosso, basso, alto, se lo dimoro il mio pancino fa un bel salto, a me non piace cucinare, è solo un tempo perso prima di mangiare, se lo frigo si può ripicciolire, mi basta una cannuccia mia così mi sono venire.